brillano le stelle, Miss Città Murata, siete tutte belle, con passi eleganti, i cuori conquistate, sorrisi scintillanti, voi mai vi fermate, regine della notte in pista a ballare, la musica vi chiama, fatevi ammirare, siete luci luminose, un sogno da seguire, Miss Città Murata. Well, you already tested my patience. I only could take it to another woman that ain't me. Without a review and allegations, please. Feel like my hands on it, mama, tell him I'm too foul. You get me waiting until the babe. Pray until the water given to my loving him. So this not frustration. I'm next to you. Ain't no other man on a plane. That's what you do. You're the kind of guy I go by. Ain't up the moon. You got soul, you got class. La Sofía, mi primera novia, Silvelle de María, mi primera amor, mi llamaba Talía, tengo una colombiana que me vive todo el día, una mexicana que ni yo sabía, otra en San Antonio que me quiero todavía. Oh, but you already tasted my patience. I only could take it to another woman that ain't me. Without a review and allegations, please. Till I get my hands on him, tell him I'm too foul. You kept me waiting. Fatevi ammirare, siete luci luminose, un sogno da seguire, Miss Città Murata, il mondo va applaudire. La luci colorate, regine della notte, in pista a ballare, la musica vi chiama, fatevi ammirare, siete luci luminose, un sogno da seguire, Miss Città Murata, il mondo a voi applaudire, la notte è vostra, fatevi valere, con eleganza e grazia, fatevi vedere, Miss Città Murata, siete uniche e rare, regine della notte, siete pronte a brillare. Buon pomeriggio, benvenuti, grazie a Sofia Monegatto, benvenuti a Miss Ostiglia Bike Park chilometro 99. L'applauso è tutto per queste 25 bellezze che oggi appunto si contenderanno la fascia per accedere alla finale. Qua siamo arrivati alla quarta selezione di Miss Città Murata. Grazie anche ai ballerini che abbiamo visto poco fa della scuola Omsi Pop di Trebaseleghe e vi racconto un po' di Miss Città Murata. Miss Città Murata è l'unica competizione di bellezza che promuove il territorio veneto, le bellezze storiche e artistiche. In ognuna delle nostre tappe andiamo a selezionare la rosa delle finaliste che andranno a contendersi il titolo di Miss Città Murata 2026 il 29 luglio a Cittadella presso il campo della Marta, evento a cui siete tutti invitati. Le prime tappe, noi siamo già partiti, le prime tappe si sono svolte a Godega di Sant'Urbano, a Castelfranco, a Treviso e le prossime selezioni si svolgeranno il 10 maggio, la prossima in occasione della festa della fragola a Campo San Piero alle 16, poi saremo il 12 giugno a Pianiga in occasione della festa dei Bisi, poi il 19 a Maerne di Martellago, 23 giugno a Istrana, l'8 luglio ad Jesolo per l'ultima tappa di selezione e quindi poi finalissima 29 luglio a Cittadella. Miss Città Murata è l'unico concorso che offre alle vincitrici e alle sue partecipanti la reale possibilità di entrare nel mondo dello spettacolo attraverso tanti eventi, servizi fotografici, sfilate, perché appunto grazie alla nostra agenzia, la Elegance Eventi, ci occupiamo di selezionare modelli appunto per sfilate, soste, eventi. E per esempio abbiamo già fatto tantissimi eventi quest'anno, ne ricordo solo alcuni. Alcune delle nostre ragazze hanno partecipato a una fiera a Rimini a marzo. Abbiamo poi partecipato con una nostra modella che è stata scelta direttamente dalla Maison Dolce Gabbana, un evento che si è tenuto in una boutique di Treviso appunto per Dolce Gabbana, e poi una nostra delle Miss Città Murate degli anni precedenti, Sofia Schizzarotto, Miss Città Murata 2023, ha partecipato a una campagna pubblicitaria per Miluna Gioielli. Tra queste ragazze sicuramente ci sarà la vincitrice, verranno selezionate le ragazze che parteciperanno a una sfilata di moda che si svolgerà in Via dei Mille a Jesolo il 26 luglio.
Il giorno successivo, il 27 giugno, saremo a Bessica di Loria per un'altra sfilata e sicuramente qualche di queste ragazze saranno scelte per quella sfilata. Non per ultimo, ma ci parleremo poi con la nostra Camilla. Lei è stata scelta proprio grazie al concorso per un film Rai. Sveleremo qualche dettaglio più tardi, quindi questa è una grande opportunità di visibilità e di veramente entrare nel mondo dello spettacolo per le nostre ragazze. Collaboriamo anche con The Look of the Year, che è il concorso per modelli che ha lanciato top model del calibro di Giselle Bündchen, Nina Mori, Linda Evangelista e tantissime altre. E le novità non finiscono qui, perché oggi assegneremo 9 fasce, di cui le prime 3 accederanno alla finale, ma sarà anche assegnata la fascia di Miss Social, che è una fascia a cui possono partecipare tutte le ragazze, perché oggi assegneremo la fascia alla ragazza che ha pubblicato più contenuti e storie su Instagram e quindi della precedente tappa, ma poi tra una settimana sapremo anche chi è la vincitrice della fascia Miss Social di oggi, quindi ragazze, datevi da fare a pubblicare contenuti e taggare Miss Città Murata. Bene, io direi che vi ho raccontato un po' tutto. Congedo le nostre Miss ospiti, che sono coloro che si sono già classificate per la finale, poi abbiamo anche Noemi che invece è una delle fasciate dell'anno precedente, quindi accogliamole, cioè facciamole sfilare, se dite ragazze una musichetta Paolos DJ se ce l'hai, e quindi un applauso per le nostre Miss ospiti, le vedremo più tardi. Vai pure in passerella, Camilla. Avremo modo di conoscerle dopo, quindi ragazze potete rientrare per la sfilata di presentazione. E prima di iniziare un doveroso ringraziamento va al Bike Park chilometro 99. Chiamo qui Alessia e Vlad, accogliamoli con un applauso. Soci, coppia, genitori, insieme ai proprietari del Bike Park Silvelle lungo la ciclabile Treviso Ostiglia. Primo punto di ristoro nato oltre 13 anni fa, completamente immerso nel verde. L'anno prossimo metti una pianta anche qua, perché mi arriva il sole in testa. No, dai, siamo stati fortunati con il tempo, ecco. Con oltre 200 posti a sedere, all'ombra, zona barbecue e biciclette anche elettriche a noleggio, poi di cui parleremo anche dopo. Bike Park è punto di riferimento di tutta la ciclabile per famiglie in cerca di pace, divertimento, piatti genuini con i prodotti del proprio orto. Devo dire che li abbiamo assaggiati anche noi e quindi sono buonissimi. 4.000 metri quadrati di parco ciclabile attrezzato con parco giochi, tavolo da ping pong, campi da calcio, pallavolo, aree al coperto e riscaldate che ospitano oltre 50 persone, anche perché voi siete aperti tutto l'anno e quindi anche d'inverno è possibile organizzare da voi delle feste. Sono promotori di progetti che mirano alla sicurezza a tutti gli utenti della Treviso Ostiglia, alla cardioprotezione, promuovono il turismo lento in tutte le sue forme grazie ai numerosi eventi che si tengono appunto qui durante l'anno. Quindi io vi cedo il microfono, parla la Alessia. Grazie. Intanto benvenuti a tutti, è un meraviglioso pubblico del Bike Park quest'anno veramente. Colgo l'occasione per ringraziare Eleonora Sorato, come sempre una fantastica presentatrice e promotrice del suo evento. Voglio ringraziare anche la nostra famiglia, che non sono tutti qui presenti. Ringrazio anche mia madre e mia suocera che ci tengono la piccolina. Forse la vedremo, ma non si sa. Magari tra 15-16 stagioni, se saremo ancora qua, potrà anche lei partecipare. Eleonora ha già detto tutto dei nostri servizi, di quello che facciamo. Penso che mi rimanga a dirlo che lo facciamo col sorriso sulla bocca. Questo è anche grazie alle persone che ci sostengono. Grazie. Di nuovo benvenuti a tutti, io sono Alessia e ringrazio tutti i nostri sponsor che sono qui presenti, a partire dal sostegno che abbiamo anche dall'amministrazione comunale, quindi dal sindaco Antonella Zoggia, dal vice sindaco Francesca Pizziolo, poi abbiamo Andrea e Monica Macatrozzo e invece Andrea Mazzonetto di Casa Comfort, main sponsor dell'evento, un'agenzia immobiliare top. E poi abbiamo che si trova in centro a Trebaseleghe, poi abbiamo Franco Micheletto, Emilio Milani, anche lui dell'amministrazione comunale, e poi Thomas di BRT Corse e poi altre miss.
e ringraziamo tutti veramente. Oggi siete ancora più numerose di tutte le altre edizioni, quindi un grazie anche a Omis Pop e a tutto il resto degli sponsor che ci aiutano. Passo la parola a Eleonora di nuovo e... Grazie. Beh, allora grazie. Forse mi ero dimenticata di dire che voi siete anche promotori di un progetto salvavita appunto lungo la ciclabile Treviso Ostiglia, che prevede l'installazione di defibrillatori, vero? Che è un progetto che è stato anche implementato con l'aggiunta di colonnine SOS, e quindi state cercando di coprire un po' tutto il percorso, ecco. Prossimo evento 1° maggio con i micci alla ghiglia, che non sono i gatti, ecco, specifichiamolo, da amante di gatti, non sono gatti, ecco. Però appunto è un piatto tradizionale rumeno, giusto? E quindi venite qui che ci sarà la Treviso Ostiglia Festa, e quindi appunto questo piatto da assaggiare. Bene, e allora io vi saluto e chiamo il sindaco appunto Antonella Zoggia di Trebaseleghe, accogliamola con un applauso. Buongiorno Antonella, le cedo il microfono, è sempre un piacere. Ti ringrazio Eleonora. È sempre un piacere ritrovarti e ritrovarvi tutti quanti in questa occasione di festa e di celebrazione della bellezza. Io sono incantata dalle ragazze che sono passate qui e desidero non solo fare loro un augurio per il loro futuro, ma anche augurare a loro che la bellezza che dimostrano fuori sia anche una bellezza interiore come persone, e che possano raggiungere tutti i loro sogni, i loro desideri, perché è davvero bello vedere questa gioventù che si prepara al futuro e che contribuisce alla vita di tutte le comunità. Quindi grazie anche al Bike Park, perché come vedete offre anche lui bellezza ai visitatori, offre questo verde, questa pista ciclabile ormai famosa anche internazionalmente, ed è bello insomma poter gustare un po' di festa insieme, celebrando un po' la bellezza, ecco. Grazie a tutti. Grazie sindaco, grazie, è sempre un piacere averla qui presente. C'è un omaggio floreale per lei? Anche uno per me, grazie. Grazie. Troppo gentile. Ve lo restituisco. Grazie mille. E grazie ancora, se vuole riaccomodarsi. Non so se aveva piacere fare anche 2 parole l'assessore Francesco, vice sindaco, ecco. Ecco qua, accogliamola con un applauso. Francesca Pizziolo. Ero rimasta che eri assessore alla comunicazione, all'ambiente. Sei passata di grado? Ecco, non mi hanno informato. Bene, complimenti. Abbiamo portato fortuna allora. È vero, perché è il quarto anno, giusto? Che sono qua, terzo anno in giuria, quindi siamo cresciuti, ed è cresciuto anche il pubblico, perché vedo insomma che rispetto alla prima edizione c'è veramente molta più gente, quindi un grande in bocca al lupo alle ragazze. Un piacere essere qui oggi, grazie Eleonora per tutto quello che organizzi, è veramente sempre un piacere essere qui, perché comunque è un pomeriggio che si può passare in allegria e spensieratezza, e poi facciamo conoscere a tutti questa bellissima Treviso Ostiglia che abbiamo qui, il nostro territorio e questo bellissimo posto che è appunto il Bike Park, che offre tantissimi servizi che abbiamo già detto prima, quindi non mi dilungo perché così iniziamo e vi auguro una buona giornata. Grazie. Grazie Francesca. Ringrazio i miei sponsor Casa Comfort e poi tutti gli altri partner dell'evento: Bike Rental Chilometro 99, BRT Corse, Happy Beer Day, Silvelle Eventi, Arcobaleno Garden, The Holiday, SAV, Fratelli d'Oro per la collaborazione e per la passerella, Vivai Piran e Radio Wow. E quindi un applauso ai nostri sponsor. Ringrazio anche Biosline, sponsor del concorso,
Vi spiego un po' come si svolgerà l'evento di oggi. La nostra giuria, che appunto vedete, valuterà le miss appunto con l'abito da sera, ne valuterà eleganza e portamento, successivamente le vedremo poi sfilare con il costume da bagno. Lascerò loro il microfono perché saranno loro a raccontarsi, a parlare e a farsi conoscere, quindi emergeranno la loro storia, il loro carisma, la loro personalità e la loro grinta, quindi andremo a conoscerle meglio. Io vi ricordo che per partecipare non ci sono requisiti, l'unico requisito è l'età, dai 15 ai 30 anni, proprio perché appunto, come si diceva, siamo qui per passare un pomeriggio in allegria e divertimento. E quindi siamo pronti per conoscere la concorrente numero 1. Vi presento Anna e quindi apriamo le votazioni. Lei arriva da Padova e fa la studentessa indirizzo moda. Sì, passa pure. Beh, ok, l'importante è che non vi scontriate. Melania, numero 2, lei gioca in casa perché abita a Trebaseleghe e fa l'assistente alla poltrona. Numero 3, Hayley Jade, arriva da Scorzè, studentessa di relazioni internazionali. Concorrente numero 4, Chiara, lei arriva da San Vendemiano, studia grafica e comunicazione. Numero 5, vi presento Giorgia, arriva da Atene, laureata in moda, organizza eventi e fa da consulente in un'azienda che si occupa di social. E dopo la Miss numero 5 vi presento la concorrente numero 6, si chiama Stella. Lei abita a Resana ed è una studentessa. La prossima concorrente numero 7 arriva da Jesolo, si chiama Noemi e studia estetica. E dopo Noemi, Emily, numero 8, arriva da Vigo d'Arzere, studentessa all'ITIS, indirizzo marketing e comunicazione. Numero 9, ora in passerella Angelica, arriva da Vedelago, studentessa indirizzo moda. Prossima concorrente in gara, Eleonora, arriva da Rubano, lei porta il numero 10 e fa l'educatrice.
Numero 11 in passerella Lucia, lei abita a Cardura e studia al liceo artistico. Numero 12 arriva da Noale, si chiama Rebecca e fa la studentessa. Numero 13, lei arriva invece da Loreggia, si chiama Emma, studentessa di biotecnologie sanitarie. Numero 14, Alessia, abita a Massanzago, studia scienze umane. E dopo Alessia vi presento Alessandra, porta il numero 15, arriva da Abano Terme, studentessa all'Istituto Tecnico per Geometra. Numero 16, Sara, lei abita a Treviso, studentessa di relazioni internazionali per il marketing. Numero 17, in passerella Celeste, lei arriva da Bressanvido, studentessa di servizi culturali e dello spettacolo. Numero 18, Silvia arriva da Resana, fa l'impiegata. Numero 19, Vittoria arriva da Borgoricco, studentessa di giurisprudenza. E dopo Vittoria abbiamo la concorrente numero 20, Sofia, che arriva da Albignasego, studentessa universitaria di tecniche di laboratorio biomedico. Numero 21, Aurora, arriva da San Giorgio in Bosco, lei studia all'Istituto Tecnico. E dopo Aurora abbiamo Sofia Aurora, arriva da Jesolo, studentessa di estetica. Numero 22.
Numero 23, Cristina, arriva da Cittadella, studia al liceo artistico. Studia al liceo linguistico, Alice, numero 24, arriva da Crespadoro. Numero 25, la nostra Aurora arriva da Selvazzano Dentro e fa l'infermiera. E facciamolo un applauso alle nostre 25 bellezze, tra di loro ci sarà la nuova Miss Ostiglia Bike Park, chilometro 99. Vado a ringraziare nuovamente la giuria e a presentarveli, ve l'ho già presentata Francesca Pizziolo, vice sindaco appunto di Trebaseleghe, ma abbiamo anche per il comune di Trebaseleghe Emilio Milani, consigliere, eccolo lì, buonasera, Monica Maccatrozzo per Casa Comfort, benvenuta, e abbiamo anche Andrea Mazzonetto per Casa Comfort, benvenuto, e poi Marilena Pesce ha vinto a Caldogno e Vicenza le ultime fasce per Miss Mamma Italiana, classificandosi prima nella categoria Evergreen e parteciperà alla finale che si svolgerà in Emilia Romagna a settembre. Ecco, magari fate un cenno, ecco, poi eccola qui la nostra Marilena. E poi Mary Prosdocimi, insegnante di fitness, ha recentemente vinto a Ferrara la fascia di finalista regionale Miss Reginetta d'Italia Over. Benvenuta. Abbiamo anche Elisabetta Barbato, vincitrice del concorso Miss Perla categoria Lady, direttore anche di una struttura RSA. Thomas Bertan per BRT Corse, benvenuto. Il dottor Franco Micheletto, cintura nera. È giusto 4 in italiano e in inglese 4 Dan di karate, già titolare del centro fitness Body Sound di Castelfranco Veneto, attualmente direttore sportivo della polisportiva Vado Kai di Trebaseleghe. Ho pronunciato corretto? Mi diventano sempre nomi più complicati. E Bruno, anche lui ha votato, Bene, dovrebbero essere pronte le nostre ragazze perché siamo pronti per rivederle, per quindi avremo l'ultima possibilità per la nostra giuria di votarle, quindi se il nostro non sono ancora pronti, e allora scambio qualche parola con... Vieni Marilena, vieni tu. Hai anche la corona Marilena, perché te sei l'unica se... mi sembrava strano. Vieni Marilena. Raccontaci un po'. Perché quando dico che la bellezza non ha età, poi mi viene sempre in mente la Marilena, perché lei, io ti conosco da tanti anni, però insomma è vero che la bellezza non ha età e a qualsiasi età si può essere belle. Marilena, raccontaci un po' del tuo percorso. Buon pomeriggio a tutti, grazie di essere qua numerosi. Ringrazio Leonora per avermi invitato, sempre professionale, bravissima nel campo della moda, nella sfilata e tutto quanto. Allora, i miei concorsi si svolgono in tutta Italia, partecipando, io sono mamma Evergreen, 55 anni a salire, non si dice l'età, però può essere anche 80-90 anni, non importa. Si va. E ho vinto la fascia Caldogno Vicenza, dove mi sono classificata prima, e ho il diritto alla finale che si svolgerà l'11 e 12 settembre a San Mauro Mare. E qui, come disse Leonora, la bellezza non ha età, deve essere belli dentro ma anche fuori, ma anche dentro portare sempre un sorriso che vale più di una medicina, giusto? Esatto. Ecco, così Leonora, è tutto qua, grazie. Tu naturalmente è da tanti anni che fai i concorsi, lavoravi, ora sei in pensione, giusto? Raccontaci un po'. Io lavoravo all'azienda ospedaliera di Campo San Piero,
nella struttura, ho lavorato per 42 anni, sono andata in pensione, nel frattempo mi dedicavo ai concorsi di bellezza, tra cui ha partecipato Pedro, Eleonora Sorato e tante altre ragazze che hanno cominciato a Miss Fragola a Campo San Piero, che sarà la prossima, che metti caso proprio Eleonora Sorato arriva dopo, perché la prima volta aveva partecipato Eleonora Sorato, classificandosi prima mi sembra. No. Va bene, dai. Comunque è sempre esatto. Adesso sono in pensione, mi dedico un po' al volontariato e mi sono iscritta alle Carabinieri, sono una benemerita, sicché svolge attività così un po', è sempre impegnata, non si bisogna mai mollare nella vita, sempre essere attivi e portare il sorriso a tutti. Grazie. Io direi che se sei d'accordo farei ce l'hai una musichetta, gli facciamo fare una passerella alla nostra Marilena Pesce. Grazie Marilena, puoi accomodarti che siamo pronti per rivedere, è sempre un piacere averti presente ai nostri eventi. E allora Paolo, se hai la sigla, eccole qui! Le stelle, Miss Città Murata, siete tutte belle, con passi eleganti, i cuori conquistate, sorrisi scintillanti, voi mai vi fermate, regine della notte in pista a ballare, la musica vi chiama, fatevi ammirare, siete luci luminose, un sogno da seguire, Miss Città Murata, il mondo vuole applaudire, tra luci colorate, ritmo travolgente, ogni passo è magia, siete incandescenti, con la forza del sorriso, il cuore. Eccole qui, facciamo un applauso per le nostre bellezze. Come vi dicevo, chiederemo a tutti una domanda secca: perché dovresti vincere tu oggi qui, quest'oggi? Questo ci permetterà appunto di conoscerle un po' meglio, andare a capire che appunto, come si parlava con Marilena, oltre alla bellezza esteriore c'è di più, e quindi andremo a conoscerne anche la grinta, il carisma, il carattere, quindi la bellezza interiore, che naturalmente la nostra giuria saprà sicuramente cogliere. E quindi ricominciamo con la numero 1, Anna. Perché dovresti vincere tu il titolo di Miss Bike Park? Grazie mille. E soprattutto per rendere fiera mia mamma, che mi è sempre stata accanto nonostante tutti i problemi che ci sono stati, e anche per soddisfazione personale, perché secondo me me lo posso meritare, e ringrazio sempre mia mamma. Grazie mille. Sì. Passerella per la nostra Anna numero 1. Numero 2, Melania, tu giochi anche in casa, perché dovresti vincere tu? Perché sono una persona solare, determinata e semplice. Passerella per la nostra Melania. Jade, perché è giusto, ho prenotato giusto, perché dovresti vincere tu oggi? Io sono una persona tanto determinata e in futuro mi piacerebbe fare da modella e quindi di essere vista da dei fotografi oggi. E naturalmente ti facciamo un grande in bocca al lupo, nel frattempo sfila per la passerella di Miss Città Murata.
Numero 4, Chiara, perché dovresti vincere tu oggi? Sono ragazza determinata e questo è stato sempre il mio sogno sin dai 6 anni. Infatti mi allenavo a sfilare, infatti sarei contenta di proseguire questo sogno. E noi te lo auguriamo, in bocca al lupo! Chiara, numero 4. Giorgia, numero 5, perché dovresti essere tu la nuova Miss Ostiglia? Allora, io lavoro in quest'ambito e spero di lavorarci per tutta la vita, quindi penso che questo sarebbe anche una soddisfazione personale, motivo per il quale appunto oggi sono qui. Bene, passerella per la nostra Giorgia, numero 5. Numero 6, rivediamo Stella. Perché dovresti vincere tu oggi? Allora, oggi sono venuta qui prevalentemente per mettermi in gioco e provare a riuscire a vincere, però se non ci riuscirò non... È comunque stata un'esperienza. Sì. Bene, sai, è il primo concorso? Ecco, allora passerella! Un applauso per la nostra Stella. Mi sa che sia il primo di tanti altri. Numero 7, Noemi. Perché dovresti vincere proprio tu oggi? Vincere per me sarebbe una grande opportunità per portare avanti la mia passione e il sogno che ho fin da bambina e spero di realizzarlo proprio oggi. E noi naturalmente te l'auguriamo. Passerella, Noemi. E dopo Noemi, Emily, perché dovresti vincere proprio tu oggi? Innanzitutto buongiorno a tutti, dovrei vincere io perché per me l'eleganza è soprattutto un'eleganza interiore, è rispetto e educazione verso gli altri e quindi vincere per me significa proprio tramandare il messaggio che la vera eleganza sta nel cuore indipendentemente dall'abito che noi portiamo. Che bel messaggio. Passerella per la nostra Emily, numero 8. Angelica. Perché dovresti essere tu la nuova Miss Ostiglia Bike Park? Allora, per me essere qua è già una grande vittoria, perché sono una ragazza determinata ma anche molto timida. Quindi per me classificarmi sarebbe la concreta dimostrazione che la timidezza non è un ostacolo, perché come me vuole raggiungere i propri sogni. Bene, noi te lo auguriamo logicamente. Passerella per la nostra Angelica, numero 9. Eleonora, numero 10, perché dovresti vincere tu oggi? Grazie Eleonora, buon pomeriggio a tutti. Come diceva la meravigliosa Coco Chanel, la bellezza inizia nel momento in cui decidi di essere te stessa e sento che questa frase è stata proprio scritta per me. Grazie a tutti. Passerella, questa non l'avevamo mai sentita. Passerella per la nostra Eleonora.
Numero 11, Lucia, perché dovresti vincere tu oggi? Perché sarebbe la conferma per me e per molti altri che per avverare ogni proprio sogno bisogna credere e amare se stessi come prima cosa. Passerella per Lucia, numero 11. Rebecca, numero 12, perché dovresti indossare tu la coroncina oggi? Perché voglio essere fiera di me stessa. Passerella per Rebecca, numero 12. E dopo Rebecca, Emma, numero 13, perché dovresti essere tu la nuova Miss Ostiglia? Buonasera a tutti, devo essere io la nuova Miss Ostiglia perché sfilare è stato un mio sogno fin da bambina, ma soprattutto sono qua per cercare nuovi limiti e crearli. Passerella per la nostra Emma. E dopo Emma, numero 14, la nostra Alessia. Perché dovresti vincere tu oggi, Alessia? Salve a tutti, io oggi sono qui per mettermi in gioco, fare delle nuove esperienze e soprattutto godermi una bellissima giornata in questo magnifico posto. Perciò auguro una magnifica giornata a tutti. Grazie. Passerella per la nostra Alessia. E dopo Alessia, Alessandra, numero 15, perché dovresti vincere tu oggi? Per rendere fiera mia mamma e mia cugina che mi seguono in tutte le sfilate e la mia bisnonna che non può essere qua perché è mancata ieri. Condoglianze, sei stata brava a venire oggi. Passerella. La nonna ti starà pensando. Sara, numero 16, perché dovresti vincere tu? Perché sono una ragazza vera, sicuramente non perfetta, ma consapevole di ciò che valgo. E anche se sono una ragazza timida, scelgo sempre di mettermi in gioco, dando sempre il massimo di me stessa. E per questo le mie insicurezze non mi hanno mai fermata, mi hanno resa più forte. Passerella per la nostra Sara, numero 16. Numero 17, Celeste, perché dovresti essere la nuova Miss Ostiglia? Buon pomeriggio a tutti, oggi non sono qui solo per vincere una corona, ma per dimostrare a me stessa che nonostante tutte le difficoltà che la vita mi ha imposto, con dedizione e coraggio ce la potrò sempre fare e per me è già un grande onore e una fortuna poter essere qui. Grazie. Passerella per la nostra Celeste. Silvia, numero 18, perché dovresti vincere tu oggi? Buongiorno a tutti, vincere per me oggi sarebbe un'ulteriore conferma dell'avere fiducia in me stessa e spererei di ispirare tante altre ragazze a credere nelle loro capacità e nei loro sogni.
Passerella per Silvia, numero 18. E ora è giunto il momento di rivedere Vittoria, numero 19. Perché dovresti vincere tu oggi, Vittoria? Perché penso che eleganza, dolcezza e passione siano le carte giuste per vincere nella vita. Il mio nome me lo promette, vedremo se sarà vero. Passerella per Vittoria. Numero 20, Sofia, perché dovresti essere tu la nuova Miss Bike Park? Ciao a tutti, io vorrei essere la nuova Miss perché comunque a me piace molto mettermi in gioco, soprattutto sono una persona molto determinata e sarebbe comunque una vittoria per me stessa. E noi naturalmente te lo auguriamo. Passerella per Sofia. Numero 21, Aurora, perché dovresti vincere tu oggi? Buongiorno a tutti, innanzitutto per rendere fiera mia mamma è grazie a lei che oggi ho potuto partecipare e perché sarebbe la... sì, è un po' leopardato lì in mezzo e anche perché sarebbe la dimostrazione che ogni tanto, seppur difficile, i sogni possano avverarsi. E noi ti facciamo un grande in bocca al lupo. Passerella! Numero 22, Sofia Aurora, perché dovresti essere la nuova Miss Ostiglia? Buon pomeriggio a tutti, sono Sofia e dovrei essere io la Miss a vincere per rappresentare questo bellissimo posto al verde. Passerella per la nostra Sofia, siamo infatti nel bellissimo contesto del Bike Park di Trebaseleghe. Terza edizione di Miss Bike Park. E dopo Sofia, Cristina, numero 23. Perché dovresti vincere tu oggi? Salve a tutti, parto con il dire che nell'ultimo periodo ho passato un po' di momenti in cui volevo mollare tutto e avevo smesso un po' di credere in me stessa, quindi spero che se dovessi vincere sia una spinta in più per farmi pensare di non mollare mai e crederci sempre. E noi te lo auguriamo. Passerella per Cristina. Numero 24, Alice, perché dovresti vincere tu oggi? Salve a tutti, io vorrei essere la nuova Miss più che altro per me stessa, più che altro perché partecipare a questi concorsi e fare la modella sarebbe il mio sogno nel cassetto, più che altro perché mi porterebbe ad aprire una nuova porta davanti a me con 1000 opportunità. E ti facciamo un grande in bocca al lupo. Passerella per Alice.
Aurora, numero 25, perché dovresti vincere tu oggi? Ciao a tutti, ciao giurati e tutte le persone qui presenti. Sono intanto felicissima e contentissima di essere qui oggi. Per me è una grandissima opportunità. E perché dovrei vincere io? Perché per dimostrare a me stessa che valgo e anche perché mi piace molto il mondo dello spettacolo. Infatti canto anche in un coro e sì, mi diverto moltissimo, è veramente stupendo. Grazie a tutti. Bene, scopriamo sempre nuove passioni delle nostre ragazze. Passerella per Aurora. E queste erano le 25 bellezze che oggi appunto si contenderanno il titolo di Miss Ostiglia Bike Park chilometro 99 2026. Prego lo staff di andare a raccogliere le schede per l'elaborazione dei risultati. Fra poco conosceremo la vincitrice, le 3 ragazze che accederanno alla finale e tutte le altre fasciate. Ma nel frattempo io vado a presentarvi coloro che sono già in finale, ovvero le nostre Miss Ospiti. Accogliamolo con un grande applauso. Sei solo tu? No, adesso arrivano, vai passerella. Eccole qua. Iniziamo subito da Noemi, perché Noemi è una finalista della precedente edizione 2025, Miss B Prime Bags, quinta classificata alla finale. Quali esperienze hai fatto grazie intanto presentati, quali esperienze hai fatto grazie al concorso? Mi chiamo Noemi, vengo da San Martino di Lupari, ho 18 anni. Appunto nel 2025 ho partecipato a Miss Città Murata, sono arrivata quinta alla finale del 1 agosto. E ho appunto conquistato la fascia B Prime. B Prime è un brand di borse e grazie appunto a questa fascia ho scattato per appunto la pagina Instagram di questo brand. E alla finale, esatto, siamo stati anche all'evento di inaugurazione della boutique a Venezia. E alla finale del 1 agosto appunto ho conquistato anche il posto per partecipare a un concorso internazionale chiamato The Look of the Year. Ho avuto modo di essere a Catania e a Monte Carlo, è stata un'esperienza veramente magnifica e ringrazio Leonora. Dove hai sfilato per tanti brand nazionali e poi a Monte Carlo internazionali, quindi hai avuto anche lì la possibilità di appunto entrare nel mondo dello spettacolo. C'era anche Valeria Marini, se non sbaglio, tra i giurati, quindi anche lì ti sei distinta per appunto le tue doti. Ma ci siamo forse dimenticati un'altra cosa che penso possa piacere a tanti. Dopo la finale a settembre siamo andati alla mostra del cinema di Venezia. Ecco, vuoi raccontare le emozioni che hai provato? Allora, anche lì è stata un'esperienza veramente magnifica, a parte il tempo che non era dei migliori. Però sì, siamo andati alla mostra del cinema di Venezia, abbiamo potuto incontrare molte celebrità, fare molte foto, passeggiare insomma per la via della mostra, è stato veramente bellissimo. Finite anche sulla Rai, su alcuni servizi, quindi ecco, sveliamolo, anche quest'anno le nostre fasciate andranno alla mostra del cinema di Venezia, perché appunto l'anno scorso eravamo ospiti per la presentazione di un cortometraggio appunto presso lo stand della regione del Veneto, e ci saremo anche quest'anno. Progetti futuri? Allora, sto scegliendo l'università, sto cercando di capire se voglio appunto continuare con proprio un percorso riguardante la moda, anche per quanto riguarda il percorso universitario. E sì, comunque voglio continuare su questa strada, magari anche continuando con concorsi. Infatti sarò presente appunto il 10 maggio sempre alla prossima tappa di Miss Città Murata.
Grazie Noemi, e allora invece andiamo a conoscere le ragazze che alla precedente tappa, quindi noi arriviamo da Treviso Ostiglia, la prossima la faremo all'Ostiglia, no, saremo a Campo San Piero. Vieni pure qui Camilla, perché la nostra Camilla è la vincitrice della precedente tappa a Treviso. Presentati Camilla. Buonasera a tutti intanto e grazie Eleonora. Ho vinto appunto la scorsa selezione di Miss Città Murata in fonderia, come appunto si vede sulla fascia, e grazie a questa opportunità ne è capitata subito dopo un'altra, grazie appunto sempre a Eleonora, e per, come stavamo anticipando prima, un film Rai. Quindi mi ha fatto il casting, mi hanno scelto e prossima settimana gireremo la parte. Prossima settimana a Treviso verrà girata questa parte appunto per una serie TV che andrà in onda appunto in prima serata Rai prossimamente, quindi appena avremo le scene faremo vedere tutto, e del resto incrociamo le dita e speriamo bene. Intanto grazie per essere qui e grazie ancora. Progetti futuri? Sì, continuare sicuramente su questa strada. Step by step è un percorso in cui bisogna comunque impegnarsi, anche se magari da fuori non sembra. E vedremo. Facciamo un in bocca al lupo per giovedì, giusto? Ecco, quindi giovedì, ecco, un in bocca al lupo per la nostra Camilla che appunto girerà queste scene. Viola, seconda classificata alla precedente tappa, parlaci di te. Buongiorno a tutti, sono Viola e sono arrivata seconda in fonderia, però mi ricordo che sono venuta anche a Godega e lì sono arrivata quarta, quindi è sempre stata una soddisfazione partecipare a questo concorso e spero che mi porti tanto altro, avendo appena iniziato comunque solo da quest'anno, però ho già visto dei risultati. Intanto finire gli studi e finire la scuola, faccio moda. E manca poco, quindi teniamo duro e passare una bella estate e continuare qui, insomma. Grazie mille Eleonora. Bene, allora ti aspettiamo alla finale del 29 luglio. Emma, terza classificata alla precedente tappa, presentati. Buonasera a tutti, mi chiamo Emma Marchetto, ho 17 anni e per l'appunto anch'io sono arrivata terza classificata all'ultima tappa che abbiamo fatto a Treviso. E devo essere sincera, non è la prima volta che ho partecipato a questo concorso, infatti anche l'anno scorso ho fatto 2 tappe al Radica e al Cantiere. E non ti eri classificata? No. E quindi chi la dura la vince. Quest'anno sei venuta e hai preso la fa. Progetti futuri? Allora, anch'io per adesso sto cercando di finire la scuola e poi sto orientando sempre sull'università. Sicuramente continuerò anch'io in quest'ambito, anche perché mi piace molto sia questo che quello dello spettacolo e speriamo. Sydney. Buonasera a tutti, sono Sydney, vengo da Roncade in provincia di Treviso e nella vita studio all'università una facoltà di giurisprudenza, però il mio sogno nel cassetto sarebbe diventare una modella e poter entrare a far parte appunto del mondo della moda e dello spettacolo. Io sono arrivata quarta all'ultima selezione della fonderia e grazie a Eleonora appunto ho sempre potuto fare diverse esperienze, anche l'anno scorso anche io ho già partecipato, ho fatto sì, esatto, e quindi avendo fatto anche altre esperienze è sempre soddisfacente anche fare qualche shootings in vari negozi, sono sempre delle belle opportunità e quindi ringrazio Eleonora. Grazie ragazze, non scappate perché chi ci conosce sa che appunto abbiamo il patrocinio della Regione Veneto, perché nei nostri eventi parliamo, oltre delle bellezze delle Miss, anche delle bellezze del nostro territorio veneto, e oggi andiamo a conoscere la Treviso Ostiglia, la pista ciclabile, un percorso ciclopedonale tra Treviso e Ostiglia che segue gran parte del sedime della ferrovia Ostiglia-Treviso. Il percorso è completato per circa 110 km rispetto ai 118 km totali, quindi manca pochissimo. Il tracciato era stato concepito con finalità strategiche in caso di guerra all'inizio del Novecento, ma fu completato solo alla fine del 1941, ma già alla fine della Seconda Guerra Mondiale viene dismesso pian piano
fino a cessare completamente di esistere negli anni 80. Dagli anni 2000 viene trasformato nella ciclabile Treviso Ostiglia e dovrebbe essere completata alla fine del 2026. E quindi tanti oggi sono venuti in bicicletta, siete venuti anche voi in bicicletta, un po' troppo distanti. Bene, e allora facciamo un applauso alle nostre ragazze. Io direi che magari una dietro l'altra rifanno un'altra passerella, le nostre miss che appunto sono già in finale, la nostra miss dell'anno precedente. Grazie ragazze. E ringraziamo anche il nostro main sponsor Casa Comfort di Trebaseleghe. La tua agenzia immobiliare Casa Comfort nasce dall'incontro tra competenza, professionalità e valori familiari. Andrea e Monica, madre e figlio che abbiamo conosciuto anche prima, hanno trasformato la loro relazione di fiducia in modo unico di fare immobiliare, autentico, attento e profondamente umano. Monica porta con sé l'esperienza, la sensibilità e le capacità di ascolto di chi conosce davvero le esigenze delle famiglie e delle persone che stanno affrontando una scelta importante come comprare o vendere casa. Andrea invece rappresenta l'energia, la visione moderna e la padronanza degli strumenti digitali fondamentali per valorizzare al meglio ogni immobile e raggiungere il giusto acquirente. Insieme creano un equilibrio perfetto tra tradizione e innovazione, seguendo ogni cliente con cura, trasparenza e presenza costante come si farebbe con qualcuno di casa. E allora invito a salire qui per un saluto Andrea Mazzonetto. Accogliamolo con un applauso. Eccolo qui il nostro Andrea. Sfili anche tu oggi. E allora ti cedo il microfono per un saluto e parlaci un po' di Casa Comfort. Ciao a tutti, è un piacere essere qui. Ringrazio chiaramente l'organizzazione del Bike Park e anche voi e tutte le bellissime ragazze chiaramente che hanno sfilato. No, prima volta è interessante. E niente, per quanto riguarda la nostra agenzia, in realtà appunto l'agenzia da 24 anni che c'è, mia madre è nel territorio da Mo. Io sono arrivato, è una giovincella, dai, anche perché se no dopo mi dice parole. E niente, io sono arrivato nel 2020, chiaramente la cosa bella secondo me che ci distingue è che siamo riusciti ad avere un cambio generazionale, ok? Che tante volte questa cosa qui ad oggi è una cosa molto difficile e quindi secondo me ci distingue questa cosa qui e sono molto molto contento. Quindi niente, vi ringrazio e vi aspetto insomma se doveste aver bisogno, ecco. Esatto, voi siete di Trebaseleghe e quindi siete proprio qui vicino. Grazie Andrea. Ringrazio ancora un altro sponsor, il Bike Rental Chilometro 99. Noleggio bici del Bike Park Silvelle, fondato nel 2013, il primo sulla Treviso Ostiglia, che oggi conta 70 bici muscolari per adulti e bambini e 6 bici elettriche di ultima generazione. Noleggiabili tutto l'anno, 7 giorni su 7. Non so se c'era Alessia oppure Vlad, se dovete intervenire per spiegare un po' come funziona. E quindi accogliamo Vlad con un grande applauso che ci parla un po' appunto. Posso venire a noleggiare una bici? Come funziona? Allora, da quest'anno abbiamo aumentato le nostre bici elettriche, anche perché il mercato lo chiedeva. E abbiamo anche introdotto i tour, che praticamente gestiamo anche il trasporto bagagli da una struttura all'altra, ci occupiamo della struttura accogliente dei turisti, quindi veramente si può anche non pensare a niente. Cioè noi portiamo le bici, portiamo i bagagli e il cliente o il turista trova praticamente tutto già pronto. Per noleggiare le bici elettriche o comunque le bici muscolari da noi basta andare sul nostro sito oppure chiamare al numero WhatsApp o scrivere praticamente un messaggio, ti mandiamo un modulo da compilare e il gioco è fatto. E allora arriverò presto anch'io. Bene, grazie per questa bella novità. Grazie Vlad. E allora sono pronte, rivediamo sfilare su questa passerella le nostre miss ospiti. Attenzione al gradino, la nostra
viola. E vediamo sfilare anche Emma, anche lei terza classificata alla precedente tappa, anche lei sarà alla finale. Vi ricordo la data, 29 luglio a Cittadella, Campo della Marta. Ci sono 1 migliaio di posti a sedere, poi tantissimi altri in piedi, e quindi vi aspettiamo tutti. E poi abbiamo anche Sydney, Miss Autotorino Fonderia. Anche lei sarà presente alla finale. E per finire, la finalista dello scorso anno, la nostra Noemi. Ha detto che vuole fare la passerella a tutti i costi, ce la farà scalza. Eccola qui la vincitrice della scorsa tappa, eccola qua. La nostra Camilla. Possiamo dire che reciterai una parte dove c'entra Sofia Loren, basta, non diciamo altro. Ecco, l'hanno scelta perché ci assomiglia. Così dicono. Ecco, ma non possiamo dire altro. Prossimamente su Rai, non si sa. Vabbè. Bene, allora ragazzi, io vi ho tenuto qua perché ora andiamo a ringraziare uno degli sponsor di Miss Città Murata, per cui avete collaborato anche voi, che è Biosline. Netours di Biosline nasce dall'incontro tra natura e scienza, ingredienti vegetali, biologici selezionati nel mondo e lavorati in Italia con tecnologie avanzate per garantire sicurezza, efficacia e purezza. Le diverse formulazioni sono accumulate dall'utilizzo dell'acqua unicellulare estratta a freddo dagli agrumi biologici che, grazie alla ricchezza di vitamine e oligomenti, apporta alla pelle vitalità, benessere e comfort. Distribuiti nelle migliori erboristerie e parafarmacie d'Italia, i prodotti Netours sono la soluzione perfetta per chi desidera trattamenti efficaci, innovativi e sostenibili, e li utilizzo anch'io. Attenzione, perché come è successo a voi la precedente tappa, anche le prime 3 classificate di oggi vinceranno una borsetta con tutti gli omaggi appunto di Biosline, e verrà assegnata la fascia, appunto verrà assegnata anche la borsetta dei prodotti Biosline anche alla Miss Social, ovvero a colei che nella precedente tappa, quella appunto in fonderia, ha pubblicato più contenuti relativi a questa tappa. Alla finale, la fasciata della finale, quindi la fasciata finale Miss Social Biosline, vincerà, oltre ai prodotti, anche un premio in denaro, quindi la possibilità di diventare testimonial per l'azienda Biosline, e quindi questa è un'esperienza in più per tutte voi. E so che dall'azienda Biosline sono stati molto contenti per i contenuti che avete fatto voi attraverso i vostri social. Bene, grazie ragazze, recupera i sandali. Bene, ci vediamo dopo per le premiazioni. Grazie mille, e l'applauso è per le nostre Miss ospiti. Siamo pronti con i risultati, però volevo far sfilare anche loro due. Marilena l'abbiamo già vista, volevo chiamare Mary Prosdocimi e Elisabetta Barbato. Venite qua ragazze, perché quando la bellezza non ha età, ne abbiamo tantissime oggi appunto che sfilano anche qui. E iniziamo dalla nostra Mary Prosdocimi, Miss Reginetta Over. Ti cedo il microfono per un saluto. Buongiorno a tutti, mi chiamo Mary, sono da Loreggia e sono una finalista regionale di Miss Reginetta d'Italia. L'ho vinta a Ferrara e sono concorsi che partono dai 30 ai 60 anni, sono categoria Lady e niente, per me è stato
così all'improvviso è arrivata sta vincita, non me l'aspettavo. È sempre bello vincere e comunque è sempre bello anche continuare con i concorsi di Miss. Li facevo ancora che ho cominciato, avevo 17 anni, li sto ancora facendo e non voglio smettere. Continuo come fa mia mamma e continuerò come lei. Comunque grazie. E allora vediamola in passerella la nostra Mary. Grazie Mary, sempre bellissima. E abbiamo anche Elisabetta Barbato, vincitrice del concorso Miss Perla categoria Lady. Anche a lei cedo il microfono per un saluto. Grazie, un saluto a tutti, un complimento a Eleonora, poi un complimento a tutte le ragazze perché veramente hanno portato su questo palco tutta la loro bellezza, ma anche insomma tutte le loro caratteristiche e i loro talenti, quindi per me è un successo per loro e anche soltanto essere su questo palco, e perché per loro si aprono tante opportunità. Ecco, volevo dire sì che sono concorsi che si possono affrontare magari come hobby, ma che comunque stimolano la creatività, ecco, e consentono anche di conoscere altre donne e quindi insomma nascono tante amicizie. Bene, passerella anche per la nostra Elisabetta Barbato. Bene, grazie ragazze, è stato un piacere avervi qui questa sera, è sempre un piacere avervi ai nostri eventi. Grazie. Le nostre Miss Over, eccole qui che ritornano in postazione. Nel frattempo ringrazio i media partner di Miss Città Murata e Nord-Est, Città e Storie, People Magazine, Violetto Communication e QDP News che parleranno di questo evento. Vi parlo, siamo prontissimi per le votazioni e per scoprire chi è la vincitrice, ma vi faccio l'ultimo accenno sulla Elegance Eventi, la nostra agenzia di moda nata nel 2017, organizza sfilate di moda, servizi fotografici professionali, selezione di modelle per sfilate e shooting, content creator, hostess per eventi. Vi ricordo gli ultimi eventi a cui abbiamo partecipato con le nostre ragazze. Le nostre osse hanno partecipato a una fiera a Rimini, alla Key Energy a marzo, appunto a Rimini, a un evento in collaborazione con Dolce & Gabbana a Treviso a fine marzo, dove appunto la nostra partecipante è stata scelta direttamente dalla Maison Dolce & Gabbana. È uscita una campagna pubblicitaria con Miss Città Murata 2023, Sofia Schizzarotto per Miluna Gioielli, grazie appunto alla nostra agenzia. La nostra Miss Camilla, come avete sentito, sarà protagonista a brevissimo di un film che andrà in onda su Rai 1. L'8 maggio saremo a Padova con alcune delle nostre hostess per un evento molto importante. 26 giugno le vincitrici di tappe, le nostre modelle, saremo alla sfilata Fashion a 1000 nella Via dei Mille a Jesolo. Il 27 giugno saremo alla sfilata che si svolgerà a Bessica di Loria. Seguiteci su Elegance Eventi per tutte le novità e per seguire appunto quello che facciamo. Un applauso alla Elegance Eventi. E allora io le vedo che sono pronte. Se anche il nostro DJ è pronto, io direi di mettere la sigla. Ce l'abbiamo? Vediamo se ce l'ha o non ce l'ha. È pronta o non è pronta? Eccola qua, sigla! Sotto i riflettori brillano le stelle, Miss Città Murata, siete tutte belle, con passi eleganti, i cuori conquistate, sorrisi scintillanti, voi mai vi fermate, regine della notte in pista a ballare, la musica vi chiama, fatevi ammirare, siete luci luminose, un sogno da seguire, Miss Città Murata, il mondo vuole applaudire.
ricordo che oltre alla fascia del concorso, che sono 9, assegneremo anche la fascia di Miss Social. Oggi andrà la ragazza che nella precedente tappa ha condiviso più storie su Instagram, ma da questa sera a domenica prossima sarà possibile per tutte voi ragazze vincere la fascia di Miss Social relativa a questa tappa, quindi c'è la possibilità per tutte di vincere un'altra fascia e quindi a vincere anche i prodotti Biosline. Ricordo che la vincitrice di oggi sfilerà alla Fashion a 1000 come modella, sfilata di moda che si svolgerà il 26 di giugno a Jesolo. Tutte le Miss vinceranno l'omaggio Miss Città Murata per aver partecipato e tutte le fasciate vinceranno l'omaggio Arcobaleno Garden, quindi i fiori appunto per relativi alla fascia. Le prime 3 classificate vinceranno gli omaggi Miss di Biosline. Siamo pronti per la prima fascia, ovvero quella di Miss Social relativa alla precedente tappa. Chiamo nuovamente Mary se vuoi venire su a fasciare. Mary, prosdocimi. Facciamo arrivare la fascia. Lo sappiamo già perché l'abbiamo anche pubblicato nei nostri social. Miss Social relativa alla precedente tappa vince l'omaggio Biosline di fiori, la concorrente numero 19, Vittoria. Qua. Io mi sposto nel frattempo. Allora, attenzione, sembra facile. Ecco qui, fai la foto Mary, ecco diamo anche il premio. Bene, anche i fiori. E foto di rito per la stampa. Miss Social. Bene, grazie Mary, tu puoi rientrare perché sappiamo che la fascia di Miss Social può essere abbinata a un'altra fascia di oggi, quindi ritorna pure al tuo posto. Miss Biolidi consegna la fascia a Alessia se non sbaglio, vediamo se abbiamo Alessia del Bike Park. Ce l'abbiamo, eccola qua, facciamo arrivare la fascia. Eccola qui Alessia. Consegniamo la fascia, i fiori. Vince anche l'omaggio di Miss Città Murata. Miss Biolide è la concorrente numero 21, Aurora. Eccola qui. Premio e foto con la nostra Alessia. Ecco, mettetevi in posa. Bene, grazie. No, tu sei la prima fasciata, per cui mettiti qui dietro di me e poi tutte le altre si metteranno vicine. Andiamo a premiare Miss Radio Wow. Marilena Pesce, se vuoi salire tu. Facciamo arrivare la fascia nel frattempo. E vince anche i fiori, oltre all'omaggio di Miss Città Murata. Miss Radio Wow è la concorrente numero 12, Rebecca. Sono nuove. Appena stampate, appena. Ecco qui. Foto con Marilena. Mettiti anche tu dietro, grazie Marilena, ecco i premi. Miss Arcobaleno Garden premia Francesca Pizziolo. La Miss Arcobaleno Garden vince naturalmente l'omaggio i fiori di Arcobaleno Garden e l'omaggio di Miss Città Murata. Miss Arcobaleno Garden è la numero 13, Emma. Ecco qua, foto per la stampa. E consegniamo i premi. E poi andiamo con la prossima fascia, Miss Happy Birthday, premia Franco Micheletto. Miss Happy Birthday vince l'omaggio floreale di Arcobaleno Garden e il premio Miss Città Murata.
com'è che si chiama il cagnolino? Bruno, ecco. Premi anche Bruno, adesso si mangerà qualche miss, no dai. No, aspetta che ti dico chi è. Miss Happy Birthday è la concorrente numero 20, Sofia. Dovrai venirci più spesso alle nostre serate. È la prima volta. Dai, lo giustifichiamo, è la prima. Facciamo una foto anche con Bruno. Non sei vero allergica ai cani? No, non ti mangia? Ecco. Bene, grazie, vieni anche tu qui. Miss BRT Corse premia Thomas Bertan. Vince l'omaggio Miss Città Murata ai fiori, consegniamo appunto la fascia, prendi pure Thomas. Miss BRT Corsa è la concorrente numero 22, Sofia Aurora. Non sei stato attento prima. Sì, dai, era uno scherzo. Aspetta che la mettiamo un po' meglio, sennò poi non si vede la scritta e poi mi dice ma non si vedeva. Foto per la stampa. Ecco qua, bene. E andiamo alla prossima fascia, Miss o Miss Pop. Quarta classificata, premia Ilenia. Colei che per un punto, Ilenia, dovrei premiare colei che per un punto non può accedere alla finale e è arrivata quarta. Vediamo, andiamo a scoprire chi è. Miss o Miss Pop è la concorrente che vince l'omaggio di Miss Città Murata ai fiori, la numero 18, Silvia. Prendi pure il centro. Quarta classificata. Vediamo Ilenia, dai che ce la fai. Fermala che è tutto sotto controllo. Bene, foto di rito con Ilenia, consegniamo anche i premi. Eccola qua. Bene, brava. E allora adesso siamo arrivati alla zona podio e andremo a scoprire chi accederà alla finale. Terza classificata, Miss Bike Rental premia Giuseppe. Vince un voucher per 2 per un'uscita con bici elettrica per una giornata intera con pranzo incluso una domenica da aprile ad agosto. L'omaggio Netus by Biosline, l'omaggio floreale al Cobaleno Garden. Sarà Miss premi tu Vlad, vieni pure. Sarà Miss ospite alla prossima tappa del 10 di maggio a Campo San Piero. La vedremo sfilare anche con l'abito da sposa ed è la concorrente Miss Bike Rental numero 8, Noemi. No, scusa, Emily, ho sbagliato a scrivere. Emily, ho scritto il cognome, scusate, Emily. Il numero corrisponde, bene, perfetto, foto diritto. Bene, e allora ha vinto il voucher, vero? Potrà venire a ritirare la bici e farsi un giro, ecco, bene. Seconda classificata, Miss Casa Comfort premia Andrea Mazzonetto. Vince l'omaggio Nature by Biosline, l'omaggio floreale al Cobaleno Garden Center. Sarà Miss ospite alla prossima tappa del numero, scusate ormai sto dando i numeri anch'io, del 10 maggio a Campo San Piero e accederà alla finale. Miss Casa Comfort è la numero 17, Celeste, seconda classificata. Foto di rito, mettiti vicino. Facciamo prima. Mi sto ammazzando anche. Bene, grazie Andrea. Mettiti anche tu da qualche parte. Prendi se vuoi me li porto a casa io i premi. Ecco, poi a tutte le ragazze che hanno vinto l'omaggio Biosline spiegherò cosa bisogna fare. E
E nel frattempo richiamo Vlad, Alessia, venite tutti e due, volete fare l'ultimo saluto? Andiamo a eleggere la vincitrice. La musica vi chiama. Ringraziamo tutti veramente che siete stati qua 2 ore, anche se abbiamo sforato un attimo il timing, sempre più numerosi, e vi ringraziamo veramente, è stato un bellissimo spettacolo. Grazie a Omis Pop, a Ilenia, a Casa Comfort, Andrea e Monica, e all'amministrazione che è rimasta qua, il sindaco Antonella, grazie veramente a tutti. Anche a Emilio, non mi dimentico. Grazie Franco e Bruno, il cagnolino Moscat. Grazie a tutti. Grazie a voi, è sempre un piacere preparare e organizzare l'evento con voi, è sempre veramente un piacere. E allora siamo pronti per conoscere, io direi chiamiamo anche il sindaco, se dite, magari qualcuno mette, abbiamo anche la coroncina da mettere, magari vi dividete, uno mette la corona, l'altro mette i fiori, uno mette la fascia, ecco, dividetevi i compiti. Ecco il sindaco Antonella Zoggia. Prima classificata vince l'omaggio Networks by Be Online, l'omaggio a Floreale, Arcobaleno Garden Center, sarà Miss Ospite la prossima tappa. Io vi ricordo che saremo a Campo San Piero, festa della fragola alle ore 16, sfilerà anche alla Fashion a 1000 a Jesolo e vince naturalmente l'accesso alla finale. Miss Ostiglia, chilometro 99 20 26, è la numero 7, Noemi! Fascia, ecco qua, coroncina, magari i fiori, ecco, li facciamo dare al sindaco. E allora io direi fate una foto, ma poi la facciamo anche sfilare, magari senza fiori, ecco, senza premi, ecco. Io direi riconsegna, magari lascia loro i premi un attimo. È perché giusto, sono 2 sorelle, ecco, allora una passa alla finale, l'altra no. Cosa gli sta già rubando la corona. No dai, allora come funziona? Come faccio? Sei gelosa? No, ecco, sono 2 sorelle, oggi hanno deciso di divertirsi, di partecipare assieme, questo è lo spirito giusto per Miss Città Murata. Però facciamo una cosa, dai i premi a tua sorella e facciamola fare la passerella alla vincitrice, alla nuova Miss Ostiglia chilometro 99, Noemi. Passerella! Sotto le luci della città danzano audaci, ogni battito del cuore è una sfida mai fugace. Anche nel vento le loro voci risuonano forti, sono le guardiane dei sogni, le porte delle sorti. Noemi, lo so che adesso sicuramente non ti verrà in mente niente da dire, ma te l'aspettavi, hai fatto tantissime serate del concorso, a volte hai vinto fasce, a volte no, e oggi hai vinto. Te l'aspettavi? No, non me lo sarei mai aspettato che avessi vinto io. Per un po' perché comunque sfilata, ma non arrivava mai. E oggi che è arrivato sono super emozionata perché giustamente è la prima volta anche che vinco e sono veramente felice. Grazie Eleonora. Guarda, te lo sei meritata, penso che una parte della vittoria sia stato anche la tua presentazione, il discorso che hai fatto tu, e quindi hai convinto tutti i giurati. Ridiamole i premi e io nel frattempo saluto e ringrazio il Bike Park chilometro 99 per averci ospitato, nuovamente i titolari Alessia e Vlad, l'amministrazione comunale, il sindaco di Trebaseleghe Antonella Zoggia, il vice sindaco Francesca Pizziolo, il consigliere Emilio Milani. Ringrazio tutti i partner dell'evento, il main sponsor Casa Comfort, Bike Rental chilometro 99, BRT Corse, Happy Beer Day, Silvelle Eventi, Arcobaleno Garden, Holiday, Biosline, SAV, Fratelli d'Oro per la collaborazione per la passerella, Viva i Piran per l'allestimento. Ringrazio Radio Wow, media partner dell'evento, e i media partner di Miss Città Murata e Nord-Est, Città e Storie, People Magazine, Violetto Communication e qdpnews.it. Tutti i giurati, la cantante Sofia Monegato, tutte le miss che hanno partecipato, ragazze, per tutte voi ci sarà la possibilità di ripartecipare. Vedete come è successo a Noemi
A volte la giuria vi può vedere, altre volte magari può succedere che invece non vi vede. Qui e chi la dura la vince, dicevano, e quindi ecco, sicuramente noi i giurati li cambiamo in ogni tappa e sicuramente ci sarà la possibilità per tutte voi di ripartecipare. Ringrazio anche le miss ospiti Camilla, Emma, Noemi, Viola e Sydney, i fotografi Mirko Metti, Daniele Dalla Vecchia e poi Mario Bonesi per G di Ferro Blog, Elena Sorato, Giovanna Ceccon dello staff Elegance Eventi e naturalmente ringrazio tutti voi del pubblico. Per partecipare al concorso www.misscittamurata.it è gratuito. A Campo San Piero in particolare sarà rivolto alle ragazze dai 16 anni, dai 17 anni in su. Da Eleonora Sorato è tutto, buon divertimento e buona continuazione qui al Bike Park di Trebaseleghe. Ringrazio anche Giulio Bardelli, l'ho visto adesso, e Claudio Codignola, ecco, tantissimi fotografi presenti. Ritroverete tutte le foto nella nostra pagina. Nel loro fuoco arde la forza di chi sa amare. Sotto le luci della città danzano audaci, ogni battito del cuore è una sfida mai fugace. Anche nel vento le loro voci risuonano forti, sono le guardiane dei sogni, le porte delle sorti. Nei giorni di pioggia brillano come il sole, attraversano tempeste e non perdono mai il controllo. Con ali invisibili volano sopra i confini, le ragazze di Miss Città Murata scrivono destini. Le ragazze di Miss Città Murata. Allora, Miss Ostiglia è finita, siamo con la vincitrice. Allora presentati, nome, cognome, dove abiti, quanti anni hai, sogni per il futuro. Ok, piacere, sono Noemi Rinaldi, ho 14 anni, vivo a Jesolo e il mio sogno nel cassetto è quello di diventare una modella o una fotomodella, come mi è sempre piaciuto fin da piccola. Studentessa di? Studentessa, faccio segretaria d'azienda, come 3 anni a Sanremo. Va bene, a chi dedichi la vittoria? Dedico la vittoria a mio nonno, che è quello che diciamo mi porta sempre dappertutto e ha sempre creduto in me stessa, e anche alla mia nonna, che è quella che mi ha fatto il vestito e mi prepara per le sfilate. Va bene, amici di Ferro Team, concludiamo con la vincitrice, salutiamo, ci vediamo alla prossima tappa. Esatto, ciao a tutti! Ciao!